Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben ritrovati puntuali come ogni giovedì con l'appuntamento con la CGIL Risponde. Lavoro, contratti, pensioni, le novità del 2008 è il titolo della puntata di oggi, perché sono davvero molti gli argomenti dei quali parleremo, c'è tanta carne al fuoco. Qui con noi ospiti in studio Giacomo Vendrame, segretario generale della CGIL di Treviso, buongiorno. Grazie per essere intervenuto. Paolino Barbiero, segretario generale dello SPI-CGIL di Treviso, e Alberto Irone della Filcams CGIL di Treviso. Buongiorno. Grazie quindi per essere qui con noi quest'oggi in questa puntata, diciamo, festiva in un certo senso, no? Vendrame, c'è a ruota libera, abbiamo detto, CGIL ruota libera, tanti gli argomenti, ma in primis naturalmente quello del lavoro, perché insomma al di là delle battute è stata appena approvata la nuova legge finanziaria e ci sono molte novità che riguardano anche il lavoro. Cominciamo a mettere un po' i puntini sulle i per quanto possibile, perché ancora certe cose non sono del tutto chiare. Certo, noi avremmo voluto essere sinceri che ci fosse molto di più rispetto al lavoro, nel senso che la CGIL è tempo che dice che bisognerebbe intervenire in maniera più consistente rispetto anche a una ripresa economica che c'è, perché se noi andiamo a vedere anche la provincia di Treviso effettivamente gli indicatori economici sono positivi, però questi indicatori positivi si scaricano ancora troppo poco per quanto ci riguarda sulla vita delle persone, sulle vite delle persone che lavorano, in alcuni casi non lavorano e vorrebbero lavorare, sulle persone in carne ed ossa che magari stanno lavorando ma vorrebbero andare in pensione visto i tanti anni che hanno lavorato. Quindi è una legge finanziaria, mettiamola così, di fine legislatura mi pare, ci sono alcune novità ma non così importanti come avremmo voluto, perché ho l'impressione che invece di sostenerla la crisi si aspetti appunto le prossime elezioni e la prossima legislatura per poi prendere decisioni più importanti. Poi non va buttato via quello che negli ultimi anni sono stati fatti in alcuni fronti, però purtroppo la situazione è ancora critica, avremmo voluto ben più attenzione al mondo del lavoro e al mondo dei pensionati da parte in particolare di un governo di centrosinistra. La fase è una fase delicata perché la ripresa economica c'è, non si può nascondere, un certo tipo di ripresa economica. Ho l'impressione che però questa ripresa apra grossi interrogativi sul fronte del lavoro, cioè continuiamo a vedere che le condizioni del lavoro non migliorano rispetto invece a indicatori economici in miglioramento e quindi bisogna intervenire nella maniera giusta, e questo è un compito del sindacato, ma vorremmo anche far capire in particolare alle imprese che bisogna in qualche modo riconoscere che dietro il lavoratore ci sono delle persone e che le condizioni del lavoro non sono indipendenti dai risultati che si cerca di ottenere. In alcuni settori, mi riferisco ad esempio al terziario, siamo di fronte a situazioni veramente difficili nonostante appunto ci sia effettivamente una condizione di miglioramento dal punto di vista economico. E di questo ne parleremo tra pochissimo con Irone, è proprio il suo argomento. Questo peraltro ci sono state anche delle agitazioni dei lavoratori del terziario, certo, proprio a ridosso delle festività natalizie. Ma abbiamo una telefonata in linea, sentiamo chi ci chiama. Pronto, buongiorno. Sì, buongiorno. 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 Allora, volevo esporre il mio problema. Sto guardando una persona molto malata riguardo mio marito. Ho sentito che avrei diritto di avere, che non so se è passata la legge ancora, avere un sussidio riguardo chi guarda un malato, che ho sentito sarà un 20 giorni fa. Io ho parlato con il mio sindacato, che sono iscritta, e ha detto no, noi non sappiamo niente, non stia a guardare la televisione. No, ho detto guarderemo solo voi e pagheremo solo voi e non mi sapete dire. Allora volevo esporre questo problema, ho diritto di avere un sussidio riguardo a che lo Stato sta passando sia ai bambini, ai ragazzi e anche chi sta guardando degli ammalati. Ecco, grazie signora per questa domanda. Se non ero, credo faccia riferimento al fondo per i cosiddetti caregivers, no? Mi sembra che si prendono cura a tempo pieno di una persona invalida o ammalata. Però a legislazione... Stava parlando della persona ammalata, perché da quello che ho capito io, se la persona è ammalata e ha una situazione di invalidità, c'è la possibilità di avere la pensione di invalidità, di inabilità, e
a seconda del fatto, dell'età che ha la persona, c'è anche la possibilità di chiedere una forma anticipata della pensione. Esatto. Il problema vero è che rispondere con certezza rispetto alle cose che ha detto la signora è complicato. Primo perché le norme sulla finanziaria le dovremo leggere in queste ore, perché è stata applicata l'altro ieri, però ci sono alcune condizioni già previste dalla normativa. Per esempio ci sono persone che a 50-55 anni hanno malattie oncologiche complicate che non gli consente più di andare a lavorare, è possibile fare una richiesta di inabilità al lavoro e quindi avere una pensione anticipata, però va guardato caso per caso. Adesso io non so la signora dove è andata, come gli hanno risposto e tutto quello che ci va dietro, però magari ci lascia il numero di telefono, proviamo a fare un approfondimento. Per vedere, perché naturalmente poi a seconda delle condizioni, delle condizioni del marito, della signora, bisogna capire. Poi ci sono anche agevolazioni, perché per esempio per i malati oncologici la CGIL è uno sportello dedicato anche per una serie di agevolazioni, cioè delle volte anche noi stessi abbiamo difficoltà a stare dietro a tutte le normative che vengono introdotte. Un lavoro che viene spesso sottovalutato, che fa il sindacato, e noi ci stiamo impegnando sempre di più. Potremmo utilizzare questo termine, infatti lo utilizziamo in alcuni servizi del patronato, è quello della consulenza, cioè la normativa è complessa e le opportunità, ovvero i diritti, sono tanti. Il problema è conoscerli tutti. Facciamo fatica noi che siamo gli addetti ai lavori, figurarsi una persona che è nello stato di bisogno, ma se quelle persone vengono da noi proviamo insomma a incrociare le esigenze di quella persona con quelli che sono i diritti sanciti per legge, chiaramente verificando se ci sono le condizioni. Per fare questo però bisogna appunto andare in profondità rispetto a tutti gli aspetti, perché a volte si pensa di aver diritto ma poi invece non ci sono, manca semplicemente le condizioni che possono essere di carattere economico come di altri tipi. Quindi è complesso rispetto a domande di questo tipo, però il suggerimento è comunque rivolgetevi a noi, perché noi proviamo a costruire insomma una risposta secondo quanto previsto per legge, non ci inventiamo niente. Il punto è che la legge a volte è particolarmente complessa, abbiamo più volte parlato di come sulla maternità intervengono un innumerevole numero di interventi e di normative, per cui è anche faticoso ricordarsele tutte, perché c'è il bonus nascita, il bonus bebè, il bonus asilo nido, bisogna, e di volta in volta ci sono criteri differenti, quindi uno può avere uno, magari poi non può avere l'altro, e sul terzo magari è una condizione che ancora è diversa. Quindi insomma rivolgersi a noi vuol dire avere anche un orientamento e avere delle agevolazioni, perché spesso significa agevolazioni sul luogo di lavoro, vuol dire risorse, vuol dire soldi veri e propri, risposte. Chiaramente, perché se ci sono delle opportunità ovviamente bisogna se la signora lascia il numero la richiamiamo volentieri. Certo, quindi signora, se vuole lasciare il numero poi verrà ricontattata. Nel frattempo abbiamo già un'altra chiamata in linea. Pronto, buongiorno, chi parla? Mario da Roncadeli. Buongiorno Mario, prego. Sento, volevo chiedere, stamattina nel giornale ho visto una novità, diciamo, il bonus ai pensionati, e volevo chiedere appunto qualche delucidazione, perché io ho guardato, sono fuori per 50 euro di questo bonus, però mi interessa per dei amici che ho qui per informarli, capisci? Volevo chiedere appunto se potevate dare qualche delucidazione su questa novità che è oggi sul giornale. Sì, ecco, grazie. Allora Mario, una domanda per lei. Non è una novità, il giornale l'ha ripresa, tra l'altro forzando anche nei titoli e mettendo delle scadenze che non ci sono. Detto questo proviamo a spiegarla. Il tema è importo aggiuntivo, quindi è una somma aggiuntiva che viene erogata con la 13ª per le pensioni basse. Può essere erogata fino a un massimo di 154 euro in aggiunta alla 13ª, però il riferimento alle pensioni basse, e cioè quelle che stanno sotto il minimo. Il minimo è 502 euro, quindi riguarda quelle persone che hanno solo la pensione minima, che con la pensione minima non superano i 6.500 euro e quindi sono i cosiddetti incapienti. Allora, le persone incapienti non possono scaricare eventuali spese mediche, perché su 6.500 euro non pagano le tasse, quindi non possono fare questa roba qua. Allora, anni fa è stata introdotta questa somma aggiuntiva che in qualche modo va a compensare, diciamo. Questa qui l'INPS la dà di diritto
a tutte le persone dove ha la conoscenza del reddito. Può succedere che ci sono persone o per errori che avvengono anche dentro il sistema che sono esclusi, come succedeva per la 14ª. Queste persone noi consigliamo di venire da noi e facciamo la ricostituzione della pensione, quindi la domanda per avere questi 154 euro. Non c'è nessuna scadenza e per di più se si possono prendere gli arretrati, se si ha diritto si prendono anche gli arretrati. Se si ha diritto si può fare richiesta anche certo, per gli arretrati. Sì, non c'è nessun termine perché il giornale è uscito ieri e riporta il termine del 31 dicembre, no, non è così. Poi tutti stanno chiamando perché tutti chiaramente avendo pensioni basse vorrebbero avere questi 154 euro, però la condizione riguarda, io guardavo i dati, in provincia di Treviso sono circa 18.000 i pensionati che hanno la minima e sono poco meno di 100.000 nel Veneto. Bene, queste persone l'hanno già riconosciuta, perché se abbiamo i dati di quanti sono vuol dire che sappiamo quante sono le persone che la percepiscono. Può essere che ce ne siano alcune che magari non l'hanno presa perché il loro reddito è variato, perché poi c'è un limite di reddito anche del coniuge. Quindi può anche essere che io ho la pensione di 500 euro e uno dice ma io non ho preso i 154 euro, poi magari vai a vedere e hai il marito che ha la pensione di 2000. Chiaramente siccome una pensione a sostegno delle pensioni basse, se metti insieme i 2.000 euro più i 2.500 non possiamo dire che siamo di fronte a una pensione bassa, sta peggio solo quello. Viene guardato complessivamente. Viene guardato anche il reddito complessivo, ci sono delle soglie. Ecco, quindi Mario speriamo di aver chiarito insomma quello che è il suo dubbio. Barbiero, questo però è un'altra cosa rispetto alla perequazione invece delle pensioni. La no? perequazione che qui proviamo a spiegarla in modo semplice. La perequazione delle pensioni è quel meccanismo automatico di rivalutazione delle pensioni che viene fatto ogni anno e che serve a coprire l'inflazione e l'aumento del costo della vita, cioè per i lavoratori ci sono i contratti, se riescono a rinnovarli, per i pensionati c'è questo meccanismo di perequazione. Ecco, lei ci ha mandato anche delle slide che la nostra regia adesso potrebbe mandare alla fine di ogni anno il governo stabilisce qual è l'indice di aumento dei prezzi dell'anno prossimo, quindi dà un indice provvisorio. Per il 2018 ha stabilito che l'aumento dei prezzi è dell'1,1 e quindi c'è stata la modifica delle pensioni. A gennaio tutti i pensionati troveranno degli aumenti. Sono aumenti che se andiamo a guardarli fanno ridere, nel senso che sono poca cosa, lo dico io prima che me lo dicano i telespettatori. Sono poca cosa, però bisogna partire da un presupposto che negli ultimi 2 anni la perequazione è stata 0, quindi non c'è stato nessun aumento. Qui sono pochi euro in più al mese dopo 2 anni dove gli aumenti sono stati 0. Dobbiamo anche considerare che per quella classe di pensioni, quelle che sono fino a 3 volte il trattamento minimo in giù, cioè quelle più alte, quel blocco è stato effettuato anche nel 2012-2013, quindi sono quelle pensioni che nel tempo hanno perso molto rispetto al mancato adeguamento della propria pensione. E quindi questi, guardando la tabella che lei ci ha mandato, che a gennaio, se prendiamo dai 24 ai 19, prendiamo per esempio uno che ha un'invalidità civile che oggi è di 279,47 euro, il 1° gennaio sarà di 282,35, cioè un aumento di 3,8. L'assegno sociale viene aumentato di 4,93, il trattamento minimo che è di 501 viene aumentato di 5,33 euro. Chiaramente questi aumenti restano netti perché non pagano tasse. Quando invece andiamo sopra 3 volte il trattamento minimo e nelle pensioni più alte, l'aumento è sì più alto ma pagano le tasse, quindi rimane, come si dice, molto meno perché pagano il 23, il 27 o il 38% di tasse. Quindi quei 19,57 euro per esempio che vediamo nella tabella sono lordi? Certo, benissimo. Lordi. Sì, lordi. No, nell'ultima. L'aumento è quello mensile in mezzo, quindi se prendo le pensioni fino a 1.500 euro aumentano massimo di 16 euro. Massimo nel senso che quello da 1.500 aumenta di 16, quello da 1.300 aumenta un po' meno perché è tutto proporzionale. Chiaramente quelle cifre là sono tassate perché sopra il trattamento minimo
si comincia a pagare le tasse. La colonna a fianco, se la mettete è importante, quello è un recupero. Quindi cosa vuol dire? Che nei primi 2 mesi l'aumento sostanziale non si vedrà, perché nel 2015, quando hanno fatto l'ultimo aumento prima dei 2 anni dove c'è stato il blocco, per capirsi, o l'inflazione zero, perché è corretto dire inflazione zero, l'aumento provvisorio definito dal governo a fine anno si è registrato che era superiore di quanto hanno dato, superiore dello 0,1, quindi adesso che danno nuovi aumenti vanno a recuperare quello che nel 2015 hanno preso in più. Noi abbiamo chiesto in tutte le salse che non facessero questa roba, ma siccome stiamo parlando di pochi euro che moltiplicano una tantum quelli. Sì, se li compensano. Una volta, li prenderanno nei 2 mesi. Siccome stiamo parlando di pochi soldi e uno sforzo il governo lo potrebbe aver fatto, mi viene da fare una precisazione, che tutti i parlamentari che adesso vanno a casa stanno preparando, attraverso i loro, come si dice, partiti, i programmi elettorali, e tutti stanno dicendo che vogliono dare soldi ai pensionati. Allora io dico, ma se volevate dare soldi ai pensionati, potevate fare a meno di fare questo recupero? Potevate dare una lira in più o no? Che quello che aveva chiesto il sindacato, la CGIL e i pensionati assieme, è molto meno di quello che stanno promettendo. Allora io credo che i telespettatori devono prestare molta attenzione a quello che succederà nei prossimi mesi. Un dubbio, perché come si dice, noi ci dicono che chiediamo poco, ma noi quello che chiediamo vorremmo portarlo a casa. Quelli che invece quando andiamo a parlare rispetto alle nostre richieste ci dicono sempre di no, sono quelli che promettono. Allora io penso che appunto bisognerebbe fare un'operazione di verità, di trasparenza, perché se hanno così tanti soldi da mettere sulle pensioni avrebbero potuto appunto non togliere quei 3 euro e lasciarli, e invece tolgono questo, per dire attenzione, ci stanno raccontando un sacco di balle nella prossima campagna elettorale e noi dovremo avere il compito di fare chiarezza su questi temi, anche utilizzando queste trasmissioni. Ecco, allora noi adesso ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, restate naturalmente con noi, tra poco torneremo in diretta, segnatevi il numero perché potete intervenire anche con le vostre telefonate. Linea alla regia. Ore 13, rieccoci in diretta, la CGIL risponde. Allora stavamo parlando di pensioni, intanto durante la pubblicità si è acceso il dibattito, no Vendrame, perché alla fine poi quello che si rischia di creare è anche questo conflitto generazionale, questo scontro generazionale tra i pensionati che attualmente sono in pensione, che spesso appunto come sentivamo 500.000 pensionati nella nostra regione hanno una pensione inferiore ai 750 euro e comunque magari non hanno versato contributi per avere pensioni più alte, e i giovani che invece con il sistema contributivo rischiano di trovarsi ad andare in pensione con molto meno poi alla fine. Beh sì, diciamo che la questione del conflitto generazionale è un argomento che viene usato spesso, la maggior parte delle volte strumentalmente, da una parte o dall'altra, nel senso che il sistema deve essere in equilibrio. È evidente che c'è un problema che riguarda i giovani rispetto alla prospettiva delle pensioni. E questo è determinato dal fatto che l'attuale sistema pensionistico fa andare i giovani di oggi, ma in realtà come tutti gli altri lavoratori, particolarmente tardi in pensione, e anche il meccanismo di rivalutazione dei contributi che versa non è particolarmente, mettiamola così, premiante, e quindi probabilmente hai anche un'indennità di pensione particolarmente bassa. Su questo ci sono 2 temi. Primo, e ritorno al discorso che faceva Paolino, cioè le promesse elettorali non fanno bene a nessuno, perché quelli che promettevano 1.000 euro, quelli che promettono ancora oggi 1.000 euro di pensione a tutti sono quelli che prima della riforma Fornero hanno portato il Paese al tracollo economico, e poi è arrivato il governo Monti che ha fatto la riforma Fornero per risanare il Paese, fatto da buchi fatti precedentemente. Poi sulla riforma Fornero chiaramente noi diciamo poteva essere fatta meglio, doveva essere fatta in maniera diversa. Il punto vero è che siamo arrivati lì perché qualcuno ha fatto anche peggio di Monti, è bene sempre ricordarselo, perché altrimenti è un paese strano che si dimentica. E la crescita dell'attesa di vita l'ha fatta Sacconi e Maroni. L'altro aspetto, ed è l'aspetto che riguarda meno la politica, mettiamola così, ma riguarda più le scelte politiche, riguarda meno i politici ma le scelte politiche.
Facciamo un meccanismo, ed è questo un tema che la CGIL ha posto al tavolo della trattativa col governo, perché una cosa che spesso non viene detto che la CGIL si occupa solo di pensionati, solo di quelli garantiti, solo di queste. È vero che ci occupiamo anche di quelli, perché è giusto farlo, dico io, ma ci occupiamo anche di temi in prospettiva. Un tema che noi abbiamo proposto è: oggi un lavoratore giovane, se è lavoratore, quindi c'è un problema di disoccupazione giovanile, ma anche nel momento in cui è lavoratore, rischia di avere condizioni particolarmente difficili nel lavoro e poi in futuro le avrà anche come pensionato, perché il sistema contributivo pieno, che è un sistema equo, io lo dirò, cioè, lo dico con forza, è un sistema equo, va corretto secondo alcune cose, ma è un sistema equo, tu avrai la pensione in base a quanti contributi versi. Il problema è che un giovane oggi non riesce a lavorare in maniera costante per tutto l'anno, spesso, contratti a tempo determinato, varie collaborazioni, disoccupazioni, chiaramente. Perché il problema dei giovani oggi non è la pensione, perché bisogna stare attenti, è il lavoro. È chiaro che però se tu non pensi al lavoro oggi e non pensi neanche a pensione domani, rischia di essere penalizzato due volte, sul lavoro oggi e sulla pensione domani. Ad esempio noi abbiamo proposto una pensione di garanzia, la chiamiamo, che non è una pensione garantita a tutti, ma che riconosce a chi ha avuto buchi contributivi non volontari, mettiamola così, di avere un riconoscimento minimo per evitare che poi sia una situazione di disagio anche nel momento in cui va in della pensione. Vecchiaia. Abbiamo una telefonata, la interrompo un attimo perché vedo da un po' che è in attesa. Pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Angela. Buongiorno Angela, da dove chiama? Chiamo da Breda di Piave. Io ho alcune domande da fare a destra e a sinistra, praticamente. Prego. Io sono una ragazza di 33 anni che è malata oncologica e invalida civile. Ora la mia domanda è: noi percepiamo, anzi io, ma anche chi è nella mia stessa situazione, percepisce una miseria, che sono quei 270 euro. Esatto. Ora, siccome io sono invalida civile iscritta anche alle categorie protette, quello che si vuol dire, dovrebbero aiutarmi anche a trovare lavoro, perché le categorie protette sono una categoria un po' a sé, bisogna sempre stare lì a guardare cosa sanno fare, la capacità residua lavorativa e tante altre cose. Il problema è che i datori di lavoro cercano quelli delle categorie protette perché hanno sgravi fiscali, però li cercano abili lavorativamente perché praticamente vogliono la persona che lavori bene però avere gli sgravi fiscali. Giustamente anche loro guardano di tirare acqua al loro mulino, perché è giusto che sia così, perché in questa Italia adesso si cerca di pagare il meno possibile. Però noi dal punto di vista lavorativo non siamo tutelati, perché i lavoratori vengono buttati un po' così allo sbaraglio da questi datori di lavoro che cercano chiunque. Non abbiamo nessun contributo da parte dello Stato, a parte quei miseri 200 e passa euro che non ci permettono di vivere fuori di casa. Io sono ancora sotto i miei genitori e ho 33 anni, cioè, non trovo lavoro, perché già quelli che sono abili lavorativamente non lo trovano, figuriamoci io. Vorrei sapere da quelli della CGIL se c'è qualcosa che ci si può smuovere, se si può fare qualcosa da questo punto di vista. Ecco. E politicamente parlando stavo cercando di chiedere anche un'altra cosa: se al posto di guardare i contributi di questo e di quest'altro non si potrebbe magari fare delle proposte che possono arrivare anche al Parlamento di tassare certe cose che non sono tassate, tipo, adesso dico una cosa che è una cosa comune che tanti pensano che poi non dicono, di portare proprio una proposta di legge sulla tassazione della prostituzione, perché qui in Italia si sa benissimo che c'è il Vaticano, c'è la Chiesa, se ne parla ma non si fa nulla. Quanti soldi si potrebbero ricavare da queste cose qui, che potrebbero andare a gente come me, gente che non ha un lavoro, tante persone che hanno bisogno di soldi, proprio parlando proprio in termini monetari, di soldi, e non, che ne so, di Iusoli o cose del genere, voglio dire. Certo, Anna, grazie per averci telefonato. Lei sicuramente ha sollevato un problema molto importante che riguarda tante persone che purtroppo sono malate o sono invalide. La regia chiama la pubblicità, allora facciamo così, andiamo un attimo in pubblicità, dopo rispondiamo ad Anna. Linea alla regia, tra poco.
9:13, rieccoci in diretta. Allora, prima della pubblicità ha telefonato questa nostra telespettatrice Anna ponendo una domanda ben precisa, no, che riguarda le persone con invalidità, nel suo caso specifico per una malattia oncologica, e l'inserimento lavorativo delle categorie protette. Alberto Irone, qual è la situazione e che cosa si può fare per aiutare queste persone? Allora, intanto una precisazione: gli strumenti legislativi esistono perché esiste la legge 68 a cui faceva riferimento la ragazza che ha chiamato precedentemente, quindi gli strumenti per permettere l'inserimento delle persone disabili all'interno del mondo del lavoro esistono. Il problema è che spesso non sono esigibili perché molte aziende sono scoperte e non assumono rispetto alla totalità dei lavoratori occupati all'interno degli singoli stabilimenti il numero di disabili previsto dalla legge 68, e il sindacato e gli ispettorati territoriali del lavoro, per non parlare dei centri per l'impiego che sono assolutamente sotto organico e che non riescono a mettere, diciamo, sotto la lente di ingrandimento questo sistema, fanno fatica a intervenire sia a livello contrattuale sia all'interno delle singole aziende. Come CGIL, come categoria della CGIL, siamo impegnati da anni in battaglie per permettere un accesso al lavoro che sia equo e che sia agli stessi diritti ovviamente di una persona che invece è abile alla mansione, ed è per questo che abbiamo sostenuto non solo l'approvazione della legge 68 quando è stata fatta, ma abbiamo sostenuto nel corso degli ultimi anni battaglie perché in finanziaria venissero stabilizzati anche gli strumenti economici ovviamente che permettono a queste persone poi di accedere effettivamente all'interno del mercato del lavoro. Molto spesso alcune aziende però sono scoperte rispetto ai posti disponibili, quindi ci sarebbe sicuramente da fare nel caso in cui sia stata lasciata a casa una segnalazione all'ispettorato territoriale del lavoro, per esempio, piuttosto che recarsi alle nostre sedi per fare un controllo e poi per agire per vedere se effettivamente quanto è accaduto è stato dentro i criteri previsti dalla legge. La normativa cosa prevede? Un invalido ogni quanti 35. dipendenti? Ogni 35 lavoratori, esatto. Poi, tra l'altro, circa una ventina d'anni fa a Treviso avevamo fatto anche un accordo importante da questo punto di vista, dove le aziende che avevano le scoperture ma magari non avevano la condizione organizzativa per assumere la persona mettevano a disposizione delle risorse equivalenti per far fare dei lavori a delle cooperative sociali. Poi è entrata la crisi e questo modellino è saltato. Devo dire che tra l'altro quando abbiamo fatto a Treviso non è che ci davano tutti ragione, anzi abbiamo avuto critiche dalle nostre strutture da questo punto di vista, però in sostanza se c'è un'azienda da 35 dipendenti e dovrebbe avere un invalido, poteva invece di assumerlo trasferire la quota che avrebbe speso a una cooperativa che gli faceva dei lavori e li mettevano in un ciclo produttivo protetto. È subentrata la crisi, è subentrata la delocalizzazione, perché poi è successo anche questo e tutti questi meccanismi sono saltati. Diciamo anche che appunto la crisi ha fatto erroneamente, ma è anche comprensibile da un lato, anche per effetto della contrazione dell'occupazione, ha fatto un po' chiudere gli occhi a tutti rispetto al problema. Il problema però rischia di essere esplosivo nei prossimi anni se la ripresa economica in qualche modo si consolida, perché appunto l'occupazione ritorna a esserci, per fortuna, anche se con tutte gli elementi di criticità che conosciamo, e quindi il problema andrà affrontato. In qualche e modo quello che diceva Alberto è particolarmente vero, siamo anche di fronte però a strutture, penso al centro per l'impiego come all'ispettorato, che in questo momento sono in difficoltà nell'intervenire per elementi di debolezza. I centri per l'impiego non hanno ancora capito chi è, voglio dire, dipendono, appunto, se dalle province, per fare dalle una regioni, battuta, ma non è tanto una battuta, per cui veramente ci stiamo incominciando a interrogare come dare risposta all'esigenza che diceva anche Paolino, con un atteggiamento anche pragmatico, ma che è pragmatico da un lato, ma che deve dare risposta anche alla dignità di quella persona lì, perché pensare anche di prendere una persona e metterla in un angolo così sono a posto non risponde all'esigenza, se non quella formale e basta. Bisogna costruire dei percorsi di vera inclusione rispetto a questi devono soggetti. essere realmente inclusi nel mondo del lavoro. Abbiamo un'altra telefonata. Pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Franco da Padova. Io volevo chiedere un'informazione per mia moglie. Mia moglie ha 21 anni di contributi ed è nata nel 55. Volevo capire se c'erano varianti, se era cambiato qualcosa oppure se è tutto rimasto sempre lì per i tempi della pensione, insomma.
Barbiero. Allora, 21 anni di contributi ha superato il limite necessario per avere diritto alla pensione di vecchiaia e quindi, avendo questo diritto, la pensione di vecchiaia per l'anno prossimo, il 2018, si può ottenere con 66 anni e 7 mesi. No, 65 anni e 7 mesi da donna, adesso dovrei guardare che non mi sbaglio, però diciamo per il 2018 la pensione di vecchiaia rimane uguale. Quindi se mentre la signora aumenta... ha 55 anni deve ancora attendere un bel po'. Sì. No, è del 55 sì. Ha detto, Sì, sì, no, è del 55. È del 55, è del 55. Quindi ne ha 62, la signora è del 62, potrebbe vedere, no, con l'APE sociale no, perché deve avere 30 anni di contributi, quindi deve aspettare la vecchiaia. Esatto. E quindi la vecchiaia è a 66 anni e 7 mesi. Sì. L'anno prossimo. Poi bisogna vedere quando lei diventa 70, quando lei avrà l'età, diventa 70 nel 2019, che è una delle cose. Prendiamo il caso, diventa 70 nel 2019, allora che qua ritorno all'incazzatura di prima. Questa norma qua l'ha votata chi oggi promette di portare a 1.000 euro le pensioni. Allora io penso che prima di portare a 1.000 euro le pensioni bisognerebbe bloccare, come si dice, l'età per andare in pensione e eventualmente, una volta arrivati a 66 anni e 7 mesi come siamo adesso, introdurre gli elementi di flessibilità, come abbiamo detto noi, e cioè fare un'operazione in cui uno a 62 anni può scegliere di andare in pensione e avrà un calcolo, se ce la fa e vuole lavorare può arrivare anche fino a 70 e avrà un calcolo più alto, chiaramente ha un calcolo più alto perché percepirà la pensione per meno anni, no? Perché se tutti e due teoricamente muoiono a 85, chi va in pensione a 70 prende 15 anni di pensione, chi va in pensione a 62 ne prende 5 anni in più, no, 8 anni in più. Certo. Okay? Quindi allora, un meccanismo di flessibilità. Queste sono le cose che bisogna fare, non promettere vagonate di euro. Un'altra telefonata in linea, pronto, buongiorno. Sì, buongiorno, sono Gandin dal comune di Susegana. Buongiorno, prego. Buongiorno, io volevo chiedere ai signori che lei ha là in studio, premettendo che la riforma Fornero non è stata votata da nessuno perché Monti e Fornero non sono stati messi al governo per fare questa riforma. Hanno fatto una riforma perché se qualche partito politico la faceva, logicamente c'erano dei riscontri durante le prossime votazioni. Io sono uno di quelli che è incappato nella riforma Fornero. Volevo chiedere, siccome sto sentendo parlare di pensioni minime o pensioni di un certo livello, però chi ha una pensione di un certo livello vuol dire che ha versato i contributi di un certo livello. Certo. Chi ha versato meno contributi vuol dire che ha lavorato meno anni. Adesso io non sto qui a sindacare perché, per cosa o per come. Però fatto sta che bisognerebbe fare delle valutazioni in base ai contributi versati. Questo discorso del contributivo, secondo me, va a penalizzare sicuramente i giovani, però va anche a discapito di chi già la pensione la prende. No, però facciamo un attimo facciamo chiarezza. Intanto la riforma Fornero è stata votata perché il Parlamento l'ha votata, hanno alzato la mano quasi tutti praticamente rispetto a quello. Ma questo, ripeto, l'altra questione è, non confondiamo, noi siamo d'accordo col contributivo perché è un meccanismo equo, perché non è nemmeno vero che quelli che hanno la pensione alta è perché hanno versato tanti contributi, perché il meccanismo che c'era prima non era così. Era retributivo e in alcuni casi sappiamo anche delle furbizie per cui negli anni di riferimento avevano improvvisamente il reddito particolarmente più alto rispetto a anni che invece non versavano e quindi avevano una pensione più alta. Questo ha generato uno squilibrio, questo squilibrio non ci sarà più col contributivo. Il punto vero è che non è che in questa fase qui, detto che il contributivo è corretto, i meccanismi sono così semplici, perché c'è la questione dell'età di accesso e c'è la questione del coefficiente di trasformazione, perché tu prendi circa il 60% oggi indicativamente rispetto a quello che prendi come stipendio. È chiaro che una volta era più alto, quindi c'è tutto un meccanismo molto complesso e per quello che bisogna sempre fare chiarezza e verità rispetto anche alle promesse. Ma il punto è, noi non siamo contro il contributivo, noi siamo contro delle misure, a chi dice che non si può fare, ad esempio, che
non si adegua le pensioni all'aspettativa di vita. Noi avevamo chiesto, rispetto all'aumento di 3 mesi dell'aspettativa di vita, perché dobbiamo alzare l'asticella per andare in pensione di quei 3 mesi? Blocchiamola. Addirittura noi avevamo proposto, per cercare di convincere il governo, sospendiamola per 2 anni, questa cosa qui, poi vediamo com'è la situazione e poi decidiamo in maniera definitiva se ripristinarlo o non ripristinarlo. Quindi anche un atteggiamento responsabile rispetto a questa cosa, oltre a tante altre cose che abbiamo chiesto. Invece oggi siamo qui in prospettiva a un innalzamento dell'età che per una persona come me vuol dire andare a 70 anni, e il punto vero è come ci arrivo a 70 anni, perché l'esempio della signora è emblematico, adesso non mi ricordo se stava lavorando o no, penso stesse lavorando, ma ci sono situazioni di donne, in alcuni settori in particolare, che a 55 anni non hanno più il loro posto di lavoro, per tanti motivi, hanno 20, 21, 22 anni di contributi perché hanno fatto tanti anni a part-time, ad esempio, ok, o addirittura tanti anni che non li vengono riconosciuti, e devono aspettare i 67 anni indicativi, 68 anni di età per andare in pensione. Come faccio a arrivare a quell'età? Cioè, questo è quello che noi, allora lì noi abbiamo proposto i criteri di flessibilità rispetto a questa situazione qui. È questo il ragionamento che noi vogliamo fare. Poi che ci siano delle sperequazioni, ma non è che le correggiamo tutte all'improvviso, bisogna creare dei sistemi ragionevoli per accompagnare le persone in pensione nella maniera più adeguata. Ecco, lei ha toccato il tema delle donne, allora ne parliamo tra pochissimo, pubblicità, e ci vediamo tra poco con Ore 13. Ore 13, rieccoci in diretta, stavamo parlando di pensioni, ma non solo, Vendrame nell'ultimo intervento ha toccato il tema delle donne. Proprio negli ultimi giorni c'è stata grande agitazione nel mondo del commercio che vede soprattutto donne impiegate. Alberto Irone, c'è questo grosso problema, la grande distribuzione, ma non solo, l'assenza di contratto e molte donne che rivendicano anche il diritto, per esempio, di poter stare con le proprie famiglie nei giorni festivi, di avere un migliore rapporto, no? Tempi di vita, tempi di lavoro. Sì, diciamo che nel settore del terziario è un settore in cui negli ultimi anni, complice la crisi, le condizioni di lavoro sono peggiorate, non sono migliorate, e questo per 2 aspetti. Il primo legato al mancato rinnovo dei contratti nazionali, perché sia il contratto nazionale del commercio che il contratto nazionale del turismo, dove allo stesso modo ci sono centinaia di migliaia di donne attualmente impiegate, sono contratti che non vengono rinnovati da più di 4 anni. Quindi gli strumenti contrattuali per permettere alle donne e per permettere la conciliazione dei tempi di vita e dei tempi di lavoro negli ultimi anni non ci sono stati. E poi con la crisi e anche con le ultime legislazioni in tema di lavoro è passato un messaggio che è devastante e che noi come organizzazione sindacale rifiutiamo, e cioè che le imprese possono fare qualsiasi cosa, e questo è stato particolarmente visibile nel caso del licenziamento comminato alla lavoratrice di Ikea di Milano, che a causa della richiesta dello spostamento di un turno di lavoro per permettere la conciliazione e l'assistenza ai figli, madre single di cui uno tra l'altro disabile, è stata licenziata perché l'azienda non ha concesso questo spostamento di turno. Questo è un messaggio devastante. È assurdo che in un paese come il nostro, che comunque ha una grande potenza industriale, in cui i settori trainanti sono quello del commercio, quello della manifattura, quello dove ci sono livelli di occupazione molto alti, attualmente per un cambio turno non ci sia, invece venga combinato il licenziamento e invece non si possa trovare un accordo che preveda sia la conciliazione dei tempi di vita sia la conciliazione dei tempi di lavoro. Il 22 di dicembre come categoria abbiamo scioperato in tutti i settori delle aziende aderenti a Federdistribuzione, che sono le grandi aziende che sono uscite dal contratto nazionale del commercio del 2015 e che non legittimano l'ultimo rinnovo contrattuale, e nelle aziende della distribuzione cooperativa come Coop e Conad. E l'abbiamo fatto proprio per questo, per cercare di ottenere un contratto nazionale nuovo,
che riconosca degli aumenti salariali importanti, perché poi il problema di pensioni è un problema legato anche al potere d'acquisto e alle cifre su cui si pagano i contributi, e abbiamo scioperato perché crediamo che attualmente sia fondamentale avere un contratto nazionale che preveda la conciliazione dei tempi di vita e dei tempi di lavoro, e che preveda il fatto che le aziende vengano incontro a quelle che sono necessità familiari che non possono essere sacrificate in nome esclusivamente dei tempi di lavoro e basta. A maggior ragione in un paese, in un territorio come il nostro, l'avete sottolineato proprio pochi giorni fa nell'analisi demografica che avete fatto, in cui la natalità sta precipitando. La natalità scende, dobbiamo pur chiederci gli indici il di perché. vecchiaia si alzano, quindi i soggetti che hanno bisogno di assistenza e di cura aumentano di fronte a una popolazione attiva sempre più in difficoltà per i motivi che diceva. Quindi voglio dire, in altri termini, non è un problema semplicemente del lavoratore singolo, è un problema di come gestiamo la società, perché non possiamo pensare, voglio dire, che dietro un lavoratore non ci sia una persona con le esigenze che diceva anche Alberto. Bisogna trovare in qualche modo il buon senso, l'equilibrio e il buon senso per riuscire in qualche modo a fare in modo che una persona possa lavorare serenamente e fare bene il proprio lavoro, ma anche poter seguire figli, genitori anziani, persone che hanno bisogno in qualche modo di assistenza. E oltre a questo c'è da dire anche il tempo libero, perché nel senso che non è che uno, voglio dire, debba vivere. Questa cosa qui è emblematica dell'ultimo periodo, nel senso siamo sempre più di fronte a una negazione del fatto che dietro un lavoratore c'è una persona con alcuni bisogni. Noi non è che chiediamo la luna, chiediamo, ripeto, il buon senso. Se però il caso è emblematico, quello di Milano, però se arrivi a quell'estremizzazione vuol dire che in qualche modo ti senti anche legittimato di poterlo fare, cioè, questo è il punto. Certo, abbiamo una telefonata, abbiamo pochissimo tempo ancora a disposizione, sentiamo velocemente. Pronto, buongiorno. Pronto? Sì, buongiorno, chi parla? Parla Gianni di Quinto di Treviso, ho appena chiamato adesso. Sì, buongiorno Gianni. Buongiorno, vorrei parlare con quelli della CGIL là, che sono su Antena 3. Della CGIL, ecco, è in linea, è in diretta, può dire velocemente la sua domanda. Prego. Vorrei sapere che io compio 65 anni qua a gennaio, no? E ho 30 anni di contributi. Vorrei sapere se potevo andare in pensione o se avere qualche, perché sono a casa, lavoravo per conto proprio, con la terra, coltivatore diretto, roba, però adesso non ho più niente e ho venduto tutto. 30 anni ha detto Gianni, 30 anni di contributi, abbiamo capito bene? Beh, sono 29 più quello di militare. Perché ho fatto la domanda per l'APE, però quella l'APE settaria me l'hanno respinta. Ecco, allora, 29 anni più l'anno del militare, Barbiero, potrà andare in pensione Gianni? Ma non hai avuto disoccupazione di nessun tipo? Adesso che beh, una volta lavoravo in vita, però non mi hanno pagato quasi 10 anni di contributi, li ho persi, e quelli là. Hai capito? E dopo mi sono... Quindi l'ultimo tuo rapporto è come partita IVA? L'ultima volta che hai lavorato come partita IVA? Come... Sì, come lavoratore in proprio a casa mia, lavoravo la terra a casa mia, insomma, hai capito? Però adesso qui ho avuto un po' di debiti, ho venduto tutto, ho venduto tutta la terra e tutto, e non ho più niente, però non ho neanche un reddito. Gianni, allora, per come la racconti così, devi aspettare i 67 anni, però io ti consiglio di venirci a trovare una mattina allo Spia a Treviso in via Dandolo 4 e facciamo la verifica, perché poi guardando tra le carte magari possiamo anche trovare qualche sorpresa positiva. Ecco, lo auguriamo allora a Gianni. Noi abbiamo praticamente esaurito il tempo a nostra disposizione. Io vi ringrazio per essere stati qui con noi in quest'ultima puntata. Siamo qui anche all'inizio dell'anno, quindi chi non ha telefonato ci chiama giovedì prossimo. Esatto, giovedì prossimo ci possiamo risentire. Grazie quindi a voi telespettatori per averci seguito, grazie a Giacomo Vendrame, segretario generale della CGIL di Treviso, a Paolino Barbiero dello SPI e a Alberto Irone della Filcams CGIL. A tutti una buona giornata, arrivederci.